Now brothers and sisters, good night, I hope you're feeling alright It's the return of the international dancehall song, coming back straight from the underground Voglio l'area di mare, sole sulla faccia, tornerò a cantare sotto il suo balcone quando lei si affaccia Questa notte finisce che facciamo tardi e torniamo a casa a piedi Eccoci qua, ci risiamo, ciao a tutti ragazzi Allora vi aspetto ogni martedì in prima serata ore 21.30 e mercoledì in replica alle 14.30 Naturalmente su Telemia, canale 85 del Digitale Terrestre Oppure in diretta streaming in tutto il mondo su www.telemia.it Baci e abbracci, naturalmente zucchero a quadretti Karaoke Guantanamera Giuro, con te sono stato sincero, stavolta facciamo sul serio Ui me c'è me sento, uomo l'usula e l'umare lui è in turidi Che poi mi innamoro davvero Tu sei tu... Grazie a tutti